5, 4, 3, 2, 1, vai! 200, sinistra, destra, pieno, 50, sinistra, destra, pieno, 50, al giallo ritarda la staccata per tornante sinistro, al giallo ritarda la staccata per tornante sinistro, e destra, 2, vai! In tornante destro, 2, vai! In tornante destro, per tornante sinistro, tornante sinistro, per destra, 2, meno, 30, tornante sinistro, tornante sinistro, qui che arriva, tornante destro! Tornante sinistro, tornante sinistro, per tornante destro apre, 30, tornante destro apre, 30, ritarda sinistra, 2, 30, ritarda sinistra, 2, 30, tornante sinistro! In tornante destro apre, tornante destro apre, per destra, 3, corto, ritarda sinistra, 3, in 4, corto, sinistra, 3, in 4, corto, e destra, 3, vai! 30, 3, vai, 30, qui, alla casa, ritarda sinistra, 4, corto, fidati per destra, pieno, corto, fidati per destra, pieno, agli alberi sinistra, 3, in destra, 4, corta, 3, in destra, 4, corta, 30, sinistra, 4, stai largo, diventa 3, apre 20, diventa 3, apre 20, destra, pieno, 30, alla casa, rosa, anticipa, sinistra, 3, più corto, qui, anticipa, sinistra, 3, più corto, 30, destra, pieno, lungo, 50, destra, pieno, lungo, 50, frena sul sinistro, per destra, 3, corda, frena sul sinistro, per destra, 3, corda, destra, 3, corda, in sinistra, 3, corto, per destra, 3, apre 4, 3, apre 4, 50, destra, 3, là in fondo, destra, 3, qui, destra, 3, 30, stai a destra, sinistra, 5, stai largo, fine alberi, sinistra, 3, vai, apre 4, 3, vai, apre 4, accenno destro, diventa destra, 3, fine rail e chiude 2, destra, 3, fine rail e chiude 2, intornante sinistro, per destra, 2, destra, 2, e tornante sinistro, intornante destro, chiude, tornante destro, chiude, sinistra, piena, 40, destra, 3, attenzione, stacca, tornante sinistro, destra, 3, attenzione, stacca, tornante sinistro, così, tornante sinistro, destra, 3, corto, in destra, 2, apre, destra, 3, corto, in destra, 2, apre, qui, sinistra, piena, subito, stacca, tornante sinistro, sinistra, piena, subito, stacca, tornante sinistro, destra, 2, apre, 3, lunga, destra, 2, apre, 3, lunga, e al bianco, sinistra, 3, apre, 4, al bianco, sinistra, 3, apre, 4, e destra, piena, attenzione, stacca, destra, 2, più, apre, attenzione, stacca, destra, 2, più, apre, qui, perfetto, stacca, in sinistra, pieno, per subito, sinistra, 2, in 3, sinistra, 2, in 3, 30, ritarda, destra, 3, vai, ritarda, destra, 3, vai, per destra, 3, più, corta, butta, qui, destra, 3, più, corta, butta, in sacrifica, sinistra, 4, per destra, pieno, 20, destra, pieno, 20, qui, stai largo, in entrata, sinistra, 4, per sinistra, 4, corto, fidati, 40, corto, fidati, 40, destra, 4, più, corta, muove, in uscita, sinistra, piena, sinistra, 3, secca, in destra, piena, 30, destra, piena, 30, attenzione, ritardo, a destra, 2, gira, apre, ritardo, a destra, 2, gira, apre, per sinistra, piena, destra, 4, corta, per sinistra, 4, corto, muove, stai a destra, corto, muove, stai a destra, così, buono, hai fatto un lavoro della madonna, complimenti, complimenti, non ci siamo andati male, complimenti, non so, vediamo cosa dice il tempo però, eh, sempre quello che frega, perché ti sembra di volare, perché magari scompone, fa briga, stavolta, dietro, bu, beh un pochino, qualche attura ti accompagnate, hai visto, perché sono consumate, su, devi stare attenti qua, a volermi via,